Ad allenarlo va bene che non hai più i soldi per portarmi fuori Ma non hai più neanche tempo di vedermi Quando Eric sarà un campione recupererò il tempo per tutto Te lo immagini quanti sponsor avremo Speedo, Essex, M&M, Mars Bars, tutte case importanti E appena avuta la mia parte Vedrai che anello È una promessa Ehi voi due Stavamo proprio parlando di te Non immagini neppure quanto io spero che tu vinca Quanto devi allenarti ancora? Qualche settimana E poi nel 96 Se non ti sposa lui Lo faccio io